musica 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 tequila troppo queste scale ogni mezzo di un errore perchè non sai mai se si possono muovere o qualcosa del genere non mi fido mai che stai scopendo quindi quando faccio basta qui a salire appena vedi il gioco è mezzo metodo di scavo scopo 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 st Occhio, occhio! No, vieni, vieni! Bene sinistra, ste. Sì, non c'è la... Sicuramente è meglio qua, però. No, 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 no. Ma... Quello è un seguito di distanza, un seguito di scelta. E dove non è? Vieni, capitale, vieni, capitale! No! Passo centrale, capitale, passo centrale! Certo! Certo, troppo. No, no, va bene, vieni. Potevate salire. Freddo. Sì! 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 No... Dio! Sì! Sì! Vieni in basso, ste. Sì! Sì! Cosa è? Sì! Cosa è? Sì! Dio! Sì! vabbè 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 non se ne vada a fare non siamo così filoni vieni capitano ok basta a destra e centrale finista capitano vabbè saliamo saliamo oh veloce saliamo la saliamo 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 taglia, taglia, taglia buono ste si fra? buono occhio vince occhio vince si inserisce uno spazio 2 vince eccolo vince fanno il movimento no to no vince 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 si vince vince Oh signore, è il netto nostro? Dai, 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 dai. Dai, non ricominciamo però. Veloce. Tanti. Ok, l'invogata. Bravo. Due. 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 Trappiatamente. No, vai, dai, dai. Vai, dai. Dai, dai. poi ci va lui a prendere la panna non la buttare addosso a lui buttare in un pazzo ma stai, partila va bene, va bene chiude bene siamo stretti, ragazzi occhio vincente occhio vincente capitale, capitale, quattro sali, sali guarda, guarda, guarda guarda, guarda, guarda destra non va andare non va andare uno vincente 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 vai vai vabbè vabbè no tagliamo un po' occhio rimblocata vincente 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 sali, sali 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 Lui, chiusa adesso. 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 Lui, chiusa. Lui, chiusa. Lui, chiusa adesso. Lui, chiusa adesso. Lui, chiusa adesso. Chiusa adesso. Chiusa adesso. Lui, chiusa adesso. Lui, chiusa adesso. Lui, chiusa adesso. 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 Chiusa. Chiusa. Chiusa adesso. Chiusa. Chiusa adesso. Chiusa. Chiusa adesso. Chiusa. Chiusa adesso. Chiusa. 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 Chiusa.